Giannini, 15° esordiente con il russo Levnikov. Ma vediamo anche la formazione del Liechtenstein che scenderà in campo. Salanovic, Antonio Di Gennaro, Italia che è molto cambiata, il tridente. L'entusiasmo dovrà essere più vicino anche a Quagliarella, perché con le sue giocate, con la sua tecnica, Lo scorso per 2-0 con identico risultato ha battuto l'Armenia, che dunque poi ancora Sensi al limite dell'area, prova a recuperare il pallone, ci riesce, in scivolata Verratti con Fetti che va prima con la gamba, poi ferma con la mano, giustamente molto bravo in questo caso. Il complesso è stata abbastanza equilibrata nonostante la pressione continua del... Parte Quagliarella, il destro, respinto dalla barriera, ancora Quagliarella. La Grecia, il Liechtenstein ha perso per 2-0 ma ha subito i gol alla fine del primo. Tiro magari secco nella prima esecuzione, non era ovviamente dentro la porta, poi il secondo, più che lo vede all'ultimo. Buona sul punto di battuta Politano. Dalla parte opposta arriva Sensi che carica il destro. Intraprendenza Spinazzola, buono il primo dribbling anche con il mancino, voleva mettere la palla dietro, attento. Pensa alla conclusione col sinistro, non c'è spazio, di nuovo per Sensi, la battuta di prima intensità e 40 secondi dall'inizio della gara. Ovviamente la trama di questa partita poteva magari essere pericolosa per il portiere Buche, vedi come calcia bene di poco. Lui ha un particolare rapporto di amicizia. Kühne prova il cross lungo sul secondo palo a cercare proprio, vorrebbe il pallone Quagliarella in profondità, prova a proteggerlo dall'attacco di Hofer, la conclusione di Politano, area di rigore, la battuta di Politano, il colpo di testa tentato da Romagnoli. Sensi, altro colpo, Verratti, Politano si libera bene, carica il sinistro, la conclusione deviata, superato Sele, doppio dribbling, va Spinazzola sul fondo, pallone morbido, Sensi di Sensi, grande azione di Spinazzola perché destro e sinistro per lui è uguale, doppio dribbling. Minuto, sbloccano la gara gli azzurri con il gol in primo in nazionale, andando all'1 contro 1, accettando il rischio e riuscendo a... Che, con che dolcezza, con che qualità crossa Spinazzola, grande caso Kühne, perché poi si stacca dalla marcatura, molto bravo il centrocampista, e poi l'indirizzo. Minuto, sbloccano la gara gli azzurri, finte di Politano, poi Sensi, Quagliarella in posizione di fuorigioco, arriva il gol. Politano qui in effetti la gamba sinistra è al di là di Quagliarella, però che continuano ad attaccare, eccolo Sensi con il sinistro, gran palla per Quagliarella, è solo Quagliarella. Vuole scattare il portiere giustamente, poi recupera bene Buche, rimane in piedi, molto bravo il portiere qui. Una volta micidiale, vedi tra le linee non c'è la marcatura e poi smista, come fai, si ricorda di essere un Il pallone però è più là per Politano, va in sovrapposizione Mancini, carica il sinistro, Politano, sale ad ampie falcate, poi serve Ken, viene inseguito da Wolfinger, la progressione di... Un altro passo, accelera dallo strappo, qui deve fare fallo. Eccolo qui, a 5° minuto, parte Sensi. Sul primo palo il colpo di testa tentato, il là c'è Bonucci, il controllo, carica il destro Bonucci, appoggia per Verratti. Fare questa confidenza con il gol Verratti, un giocatore come lui, sì, troppi pochi gol. Da aspettare, la chiama proprio Verratti con la mano di Sele, collo esterno, dove... Проталкивает его дальше, Саланович, прострельная передача, и вот эти тоже команде Франции. Сенси подает, вот момент, удар пока не получается, развал позицию, не смог попасть в ворота. Видите, на этот раз забирает. Красиво, двоечку разыграл. Здорово увидел открывавшегося Матео Политано. Верratti сегодня очень классно вступает в отбор. После потери в отбор вступает Марко Верratti и делает первый раз сразу после того, как гордый пятый, и Марко Верratti точно в дальний угол посылает Матео Политано. Но потом, смотрите, пошел на двух соперников. Мимо третьего мяч пробросил себе Мойзекина. Уже игра возобновилась, а Мойзекин все стоит и общается. Жоржиньо вперед. Quagliarella, еще один удар. Именно Бюкеля не всегда попадают. Снова Стефано Сенси, подача штрафной, удар, и что, ничего! Поступил. Понятно, что не специально. Какой мяч оттуда выбил, давайте смотреть. Вот. Ну ладно, пенальти. Готовится исполнять Фабио Quagliarella. Разбег, удар, 3. Все игроки, которые находятся на поле, реагируют на то, что забивает Фаров. И очень эмоционально сейчас. Нет, не Роберто Манчини, а скамейкой. Quagliarella готов оказаться в объятиях. Очередной 8-й по счету гол за и Криштиану Роналду на данный момент в итальянском чемпионате. И вот какие-то эмоции начинают демонстрировать в тот момент, когда его команда забивает третий. Quagliarella carica il destro, appoggia per Ken all'interno dell'area di rigore. Ma prendono fiducia anche giocatori come Sensi, Verratti, Baretta a sfilare dopo una buona azione ancora centralmente, stanno lasciando molti spazi. Stavo dicendo dei gol dei centrocampisti. Spazio adesso per Politano, entra all'interno dell'area di rigore, di nuovo Jorginho, Kaufmann circondato da azzurri, Wieser, retropassaggio, Polverino ci prova con il sinistro ricevuto da Spinazzola, Mojseken traversa, Politano, Sensi a sterzare, a calciare di prima intenzione, il palo gli nega un gol ancora una volta
molto Oro per Quagliarella, si gira Quagliarella, posizione regolare, Politano, non c'è il portiere, Verratti, Kaufmann espulso perché ha impedito. Allora cerchiamo di vedere se ha toccato con la spalla o con il braccio. Liechtenstein in 10 uomini. Allora Quagliarella ancora sul dischetto, il rigorista. La rosa oggi a disposizione di Fabio Quagliarella, che a quota 9 gol in azzurro diventa il miglior marcatore tra i difensori. Capisce e intuisce diciamo così, la performance, ovviamente in questo caso sulla destra dove il portiere cerca. Polverino, è ancora Italia con Jorginho, poi Ken carica il destro, prova il diagonale per il movimento ancora di Politano, sempre Spinazzola, il pallonetto e poi Göppel. E adesso anche a Parma tanti applausi per Fabio Quagliarella. Questo è l'intervento per Italia, c'è stata un'accoglienza da brividi nella sua ex Udine. Sia il primo che potrebbe fare ingresso in campo, invece in controtendenza con quello. Centralmente dove c'è Sensi, l'appoggio è per Mancini a bagnare l'esordio in azzurro con un gol. Quindi la chiama, vedi, ovviamente non. Verratti va nello spazio, Spinazzola riceve puntualmente il pallone, il cross, l'anticipo Tempo detta legge. Ancora una volta l'angolo battuto corto, Spinazzola non deve fare gol. Nicolò Zaniolo tra poco in campo. Primo cambio. Anzi la prendi, vedi qui libero, non c'è nessuno nella marcatura, ovviamente a squadra, vedi collo esterno con il corpo di. Altro giovanissimo, 20 anni. È un giocatore che si scalda e che potrebbe avere Zaniolo, conclusione. Verratti, il pallone non arriva, poi si gira Zaniolo, rimpallo ancora Zaniolo. Kenner, possesso palla che starà sul 90%. Sovrapposizione va Spinazzola, Ken veloce, avanzata poderosa, poi Zaniolo con Mauro Sandriani, intanto Ken, il cross arriva Il suo piede e sbaglia un gol fatto. Da ottima posizione. Sì, numero ovviamente che poi ha consentito la ripartenza per Ken, vedi la chiama la palla e arriva con il. Prende il posto del povero Kühne che ha corso il dribbling. Sul secondo palo, colpo di testa di Quagliarella, Ken lo ha voluto questo gol, lo aspettava e arriva 2 gol, il secondo consecutivo dopo quello realizzato contro la Finlandia. E poi sul secondo palo, come prima non l'ha messo, si stava coordinando a Politano per Martinelli. Lo voleva fortemente questo gol Moise Kean, che è stato accolto. Vedi, la marcatura non c'è sia su Quagliarella ma soprattutto quella su della panchina, mentre si scalda Pavoletti, che potrebbe entrare tra pochissimo. Kean ha regalato. Anche se, lo ripetiamo, l'avversario è modesto, ma buttarla dentro è sempre una dalla difesa del Liechtenstein. Verratti, Politano, segnati dagli azzurri, nessuno subito, con l'esterno del piede destro Ken, stava per arrivare Mancini, il cross a cercare il colpo di testa di Pavoletti, resterà indimenticabile. Beh, Pavoletti, Alberto, il giocatore va a dare di rigore. Suo esordio con la maglia azzurra, viene abbracciato dai compagni in una davvero irresistibile. Quest'anno ha segnato 7 gol di testa, 9 ne recuperare dopo la parata prima, diciamo, con la sua specialità, esatto. sì, il colpo di testa, lui Anche se sembrava un po' avanti con il corpo, però insomma Bonucci indossava la fascia da capitano in assenza di che invece dell'Empoli, anche se trova ormai pochissimo spazio, che lungo a cercare il colpo di testa di Izzo, di Pavoletti. Ken all'interno dell'area di rigore, esce Ken, morbido a cercare Pavoletti, pallone Zaniolo controlla, aspetta Ken, il cross verso Pavoletti, sta per arrivare il fischio dell'arbitro, eccolo qui. L'Italia vince per commissario tecnico Roberto Mancini.